Alors, aujourd'hui, nous avons la chance d'avoir devant nous une personne, une grande personnalité, pour moi, qui intègre dans notre culture, qui est italienne, sicilienne d'origine, qui est intégrée dans notre culture et aller jusqu'au-delà, chercher à apprendre même la danse africaine. Je l'ai connu à Rome et pourtant, et souvent, il venait chez nous, chez les Africains, elle ne tarde pas à venir à Siena, chez les Africains, manger nos tibos très piquantés et pourtant elle le fait avec la manière. Aujourd'hui, venir voir le spectacle d'intégration dans sa terre natale, qui est la Sicile, ti volevo chiedere, ciao Rossana, Ciao. ti volevo chiedere come ti è arrivato ti primi momenti il contatto con l'Africa? In una maniera del tutto casuale, ero ad uno spettacolo, credo forse in onore di Miriam Makeba, il primo anno che ero a Roma, degli amici mi hanno chiesto, visto che sei da sola, ti va di uscire, vieni con noi, ti portiamo uno spettacolo, eravamo all'Alpheus. E fra i vari gruppi che si sono esibiti è salito sul palco un gruppo che suonava il djembe, mai visto come strumento, no? Quindi ho visto questi ragazzi, tra l'altro il maestro era anche italiano, non era neanche senegalese, africano. Appena hanno iniziato a suonare quei djembe io ho avuto una sensazione, sono rimasta a bocca aperta. Ho guardato questi ragazzi, ho sentito questa musica, mi batteva forte il cuore, non ti so spiegare la mia emozione. Ho detto io pure voglio suonare questo strumento. E dopo lo spettacolo mi sono avvicinata al maestro e gli ho chiesto delle informazioni perché era una scuola, no? Di ragazzi italiani. E mi ha dato l'indirizzo, era maggio, mi ha detto che loro stavano finendo, se ne riparlava dopo l'estate. Io ho passato tutta l'estate con quel pensiero, voglio suonare quel tamburo. Dopo l'estate l'ho cercato, ho cominciato a suonare con lui e l'anno successivo su quel palco con loro c'ero anche io col mio djembe. E da lì poi è stata tutta una conseguenza, è come uno come si può dire, la quadratura del cerchio, mi mancava sempre qualcosa, quindi poi è arrivata la danza, poi è arrivata essendo nel giro la conoscenza, insomma, di tutti i vari senegalesi che gravitano nel mondo della cultura, della musica, le percussioni, la danza, e poi ti portano a mangiare, cominci a conoscere tutti i ristoranti senegalesi, è diventato un tuffo dentro questo mondo, ho iniziato a fare anche i miei viaggi in Africa per fare gli stage, ma anche per fare volontariato in vari paesi e questa cosa mi ha assorbito praticamente completamente. L'Africa me la sento, non lo so, probabilmente forse ero un'africana in qualche vita precedente, no? Me la sento molto dentro. Molto dentro. Sì. Voilà que vous voyez, c'est très important ces interviews. Parce que alcuni di noi, che ça soit sénégalais, africain, si cerca di dare il bene, il positivo, et ça peut ouvrir des portes que les gens ne connaissent mieux. À partir d'un concert, la musique qui est la seconde, deuxième langue, lingua di ogni popolo, ha aiutato una persona a aprirsi senza paura, avvicinarsi fino che oggi je ne considère, même je ne l'ai jamais considéré normalement comme une italienne, mais je l'ai considéré comme une sicilienne africaine. Tellement que je me disais, elle venait chez nous, manger avec nous, partager avec nous, et même quelquefois, parce que c'est pas évident, en tout cas, de vivre des fois avec des Africains. Pour amare une personne, il faut amare ses défauts. Sì. Et là, avec la manière, tu as été très constante. Ma oggi che cosa ti fa anche di venire qui a Palermo? Perché sono io, per esempio, questo primo protagonista comunque di un'opera fatta da Roberto Ando e di Inaudi, qui parle d'une dramaturgie très forte. Le spectacle est très dur et très fort d'émotion. Su un tema attuale. Sì. Nel momento in cui noi parliamo che 22 persone disperse sul largo di Lampedusa è una situazione molto drammatica che noi anche africani non dobbiamo più essere spettatori ma dobbiamo essere anche attori di risolvere questo problema. Che cosa ti fa anche oggi di essere in teatro con noi avec une aussi élégance et symbolise ce bogolon africain que vous voyez qui est très joli. Che cosa ti fa veramente a questo livello? A parte il piacere, insomma, di incontrarti e di vederti, insomma, sul palco, è sempre un piacere perché sei un grande artista che trasmetti tanto ed emozioni tanto, quindi
è sempre bello vederti. E poi, come dici tu, è un modo per, insomma, accostarsi sempre di più a una realtà pesante del nostro tempo, in cui quello che ferisce tanto, oltre, insomma, al dolore di queste persone che muoiono costantemente e quotidianamente in mare, mi ferisce tanto l'atteggiamento di tanta gente che non riesce ad avere alcuna comprensione o pietà per questo dramma dei nostri giorni. Io sento e leggo tante cose brutte che mi feriscono, perché io non riesco a comprendere come un essere umano possa augurarsi la morte di gente, di bambini, di donne, come possano dire delle crudeltà, delle cose così pesanti soltanto perché tu sei straniero, perché non hai il nostro colore della pelle, perché tu vieni da un altro posto, perché tu mi rubi ciò che è mio. Cosa ti ruba? Noi siamo tutti clandestini in questo pianeta, come dice un nostro caro amico Mustafa, no? Sì. Lui nei suoi concerti dice: siamo tutti clandestini, siamo tutti stranieri su questa terra. I confini non li ha messi, quando ci siamo arrivati i confini non ce n'erano, no? Ce li siamo costruiti noi. Chi ci dà il diritto di decidere dove io posso andare e dove tu non puoi andare? Soprattutto se questo venire qui ti può salvare la vita. Perché se una madre affida il proprio figlio alle acque del mare pensando che è il posto più sicuro rispetto alla terra, vuol dire che il problema c'è, no? Se per lei è l'unico modo, l'unica chance, ti metto su una barca, magari arrivi. Per cui io ancora devo assistere allo spettacolo, però sono sicura che sarà molto molto emozionante. Molto emozionato. Sì. Allora, l'ultima domanda, Sì. qual è il piatto africano che ti piace di più? Mafe, dahin, basta che c'è burro Mafe e il dahin. Vedete, anche il nostro cibo è anche qui in Italia. Grazie a tutti, grazie Rossa. Grazie a te, per Madara. essere qui con noi. Big up.